Io non fumo Sisi Dici Leo Io non bevo alcolici E gli ha fatto una cicchetta E gli ha fatto una cicchetta Sì, ti mi pregunto Sto in gomucia o no? Io non gioco da Zab Ora, ma com'è non gioco? Guardate questa bolletta, frate Ci metti un euro a capire Stasera e te la guardasci Quindi io ci metti stasera a vola A vola, frate, a vola Frate, ma tu non mangi un euro Se tu non mangi altro Tu non mangi un euro a capire Tu non San Anor Quindi è stata un euro a capire Assistere ilacio wemagicianti edda E ti stasera e tra E Guajara Che punta Contelazione La verginità maschile Sapevi dell'esistenza dei profilattici femminili? Ehm, no Sapevi che l'imene si può rompere anche senza penetrazione? Ovvio Sapevi che la masturbazione è consigliata per un benessere psicofisico? Sapevi che puoi usare l'assorbente interno, pur essendo vergine? Ehm, no La verginità maschile Grazie a tutti